Dai! Così dovevo fare qualcuno! Voglio il poporizzo, voglio assaggiarlo! Tina! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il panetto. Però state di spalle al sole, giratevi di qua. Grazie a tutti. Andiamo qui a grattare... Ebbene, e bichè? Guardatevi mangiare, ma chi è? Guardatevi la tua... Niente, fermi, mi porto sulla cattiva strada Jingle Bell, Jingle Bell Che cosa? La passata dritta La portata, no Scusa, ma io devo rimanere così La passata dritta L'assistente Ma no, stai ferma, sennò vieni mal lì Ma vita, vita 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 Ma Mi mò Guarda, due Però queste, queste quattro Quattro, cinque, sei Gesù No, grazie Sì, grazie, ma non mi do Dopo la cioccolata, i dolcetti che ho mangiato, i miei ceci Ancora, ancora, più dietro, più dietro Ehi, sto registrando tutto Da qua, da qua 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 Da qua